Angiolo. Angiolo di Patano, poverino, era un po' menomato nella psiche. Era per meglio dire un amo strano che le cose del mondo aveva nemiche. Palle di ferro in mano dalla porta come se fossi in state bicigrette le rotolava senza alcuna svorta lungo la strada anzina a fornacette. Pover Angiolo, insieme a mangiaicchi eravate du poveri cristiani, poveri fori ma di drento ricchi nell'incoscienza del sapè er domani. Oggi in questo mondaccio der du mila i succhi come te fanno la fila.